Stadio Massimino, Catania Bari, una sfida delicatissima per la salvezza, soprattutto per la formazione di Ventura in grave difficoltà e ultima in classifica. Giampaolo schiera un Catania a trazione anteriore con Gomez e Mascara, Ricchiuti e Maxi Lopez. Il Bari di Ventura in piena emergenza, tra squalificati e infortunati sono assenti Almiron e Barreto, Donati, André Maselli e Kutuzov, dirige Russo Di Nola con Manganelli, Cariolato e Giancola. Alvarez, pressato da Biagianti, ancora Alvarez, la giocata di Alvarez, il sinistro, la palla che va sopra la traversa, eccolo Pulsetti, Alvarez pressato alle spalle, ancora Alvarez, ottimo lo spunto di Alvarez e poi il diagonale, non incide. E con questa palla la formazione di Ventura adesso Caputo fa distendere la squadra, si fa vedere Alvarez, Caputo il sinistro sul fondo, la rinforza di Mascara, la battuta facile, la parata per Cile. E allora adesso è impostare Gomez, poi Ricchiuti, protegge il pallone, cerca Maxi Lopez che si è portato sull'esterno, ancora Maxi Lopez, palla dentro, e questa volta è bravo nell'uscita Cile ad anticipare Mascara. Ricchiuti, siamo sempre davanti l'area di rigore, non riesce a entrare tra le maglie biancorossi della difesa del Bari, manca il colpo destra Mascara. Gazzi non trova lo spazio per entrare, il Bari, Parisi scivolata con questa palla su Gomez e poi il tiro tenta di sorprendere Andukar. Parisi finisce il primo tempo al Massimino, è 0-0 tra Catania e Bari. Il pallone Belmonte, Gomez, il destro, impegna Gillet, Gomez che va a conquistare palla, Gomez, ancora Gomez, Maxi Lopez a limite dell'area, Gomez, 1-2, ma calcia male Gomez. Adesso Alvarez, la finta su Galasso, dentro il pallone, poi Maxi Lopez, brivido davanti alla porta di Gillet. L'angolo per il Catania, 31esimo della ripresa, con Chiama, palla dentro, al limite, Ricchiuti, si oppone Gillet, ammonito Maxi Lopez ed espulso Maxi Lopez al 33esimo, forse qualche parola di troppo nei confronti del direttore di gara, 7esimo della ripresa, palla dentro, il colpo di testa e c'è il gol di Terlizzi. Il gol di Terlizzi che sblocca la situazione, il risultato al 37esimo del secondo tempo, Catania in vantaggio. Ed ecco che arriva il fischio finale allo stadio Massimino, Catania batte il Bari per 1-0, tre punti importantissimi per la squadra di Giampaolo, gol partita di Terlizzi.